Ci sono giorni in cui mi sento totalmente sopraffatta dagli impegni che devo portare a termine e quei giorni mi viene in mente una canzone che fa così Io sono qui in un mondo che ormai gira intorno a vuoto, lontano dal tuo sole Piove ma io qualche cosa farò per sentire ancora tutto il calore che ora non ho e avere un po' di pace che ora non ho e luce nei miei occhi che ora non ho Una direzione giusta che ora non ho Che ora non ho Che ora non ho